Buonasera, mia moglie ha prenotato a nome Fermi, un tavolo buono che conosco il proprietario. Ma certo, bello, bello dove vai? Torno dopo. Signore e signori, benvenuti al Roosevelt Hotel. Vi auguro che passiate una meravigliosa serata, wonderful, marvelous night. Intanto per voi una canzone immortale, un evergreen. Velo, ma che stai facendo? Volevo dedicarti la nostra canzone, amore. Grazie, ma come sei romantico. Te lo meriti. Vai, vai a sederteli, vai. Eccomi. T'ho visto così dispiaciuto prima che sono voluta rimanere per te. Hai sempre delle idee meravigliose, complimenti. Sei arrivato da poco, ma già ti sei apparecchiato, eh. Ma hai, a babbina. Figurata, ma chi sta cucaraccia, una cosa patetica proprio. Invece a te ne vincereò la nostra canzone che fa. Se non avessi più te, è meglio morire, perché questo silenzio che nasce intorno a me, Se manchi tu, mi fa sentire solo come il fiume che va verso la fine. Questo devi sapere. A brisizzi, bardo, bardo, uh. La riprodurre il cinema, todo il mondo si affobò. De, be, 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 be. Perché ne è tutto il mondo. Oggi è tanto fra você. Sarà per l'upe. Na, uè. E sarà un nariz. Na, uè. Sarà tono zero. Na, uè. Sarà costruendo. Na, uè. Non sei chi vuoi, che muiè, mi chiedi un giorno perché.